tutti amici, oggi vi farò vedere un nuovissimo video. Allora, questa qui oggi vi farò vedere la mia collezione di slime. Allora, cominciamo da quelli che sono usciti in edicola. Allora, cioè questi qui, i Star e Flowers. Io ne ho presi 3, allo zucchero filato, al cocco e alla ciliegia. Sono più morbidi dei Fluffy Slime, di tutti i Fluffy Slime, quelli con le perle, quelli senza. Io non ho quelli perché li ho buttati, si erano seccati, si erano sciolti, erano liquidissimi. Ho provato tutti i metodi, li ho messi sotto al sole. No, meno male che si è tolto. Ho messi sotto al sole, ho usato tutti i metodi. Adesso ho questi qui. E effetto glitter, sono anche più grandi. Un attimino che prendo il magazine. Mi devo stoppare un attimo. Ecco, ci sono vari gusti. Allora, poi apro quello al cocco. Dentro non c'è la carta, sono già così, slime. Questo qui è effetto cristallo. Profuma un botto. Allora, si allunga, si strappa, si strizza e basta. È un antistress come tutti gli slime. Oh, stanno cadendo tutti i brillantini. Ok, ora vi faccio vedere quello alla ciliegia, cioè questo, che è sempre effetto cristallo. Questo è il più morbido di tutti. Adesso vi faccio vedere io ce n'ho solo uno, io ho slime insetti, perché poi sono piccoli, poi la consistenza non si allunga, pochissimo. Stanno andando tutti i glitter. Io ho trovato il paguro. Poi ho la pasta magica. Gialla che si illumina al buio. Avevo anche quella fucsia fluo, però l'ha voluta mia sorella. Ci vuole giocare. Vuole giocare. Poi ho questa qui della marca Slimy, 3,50 €. Si è rimpicciolito un sacco. Prima era qui, adesso è qui, è diventato minuscolo. Però si allunga, ancora è buono, è morbidissimo. Scoppietta anche, solo che è troppo piccolo, non riesco a far fargli le puzzette. E ciao, ci rivedremo in un prossimo video.